Amici, apriamo la puntata con una signora splendida, guardate che bella mora. Lei è la signora? Buono, Aurelia. Aurelia di Gallipoli. Gallipoli. 2 stanze al mare per noi quest'estate se li ha. Sì, dai, potete venire anche a casa mia. Sì. Abbiamo le stanze in più. Beh, io sono magrolino, ma il mio operatore è abbastanza C'entra sicuramente nel letto, nelle stanze, dappertutto. Ma chi se ne frega del dialetto? Mettiamoci d'accordo su sta cosa, ma dobbiamo prima però fare questo proverbio. Provi a leggere, signora. Scusi? Aurelia. Aurelia, scusi, stavo per dire Aurora, signora Aurelia. Provi a leggere. L'eguaglianza universale la vedo dopo il funerale. Brava però, è da molto che sta a Brescia lei, signora Aurelia. 10 anni. 10 anni. E che fa a Brescia? Insegno alle primarie di Milzano. A Milzano, quindi salutiamo tutti gli alunni e le colleghe di Milzano. Ciao, colleghi di Milzano. Avete una maestra Ciao a che tutte, soprattutto a Cinzia. a Cinzia e i bimbi che sono bravi. E i bimbi, sì. Però ora tocca a noi essere interrogati. Quindi? L'eguaglianza Esatto. universale la vedo dopo il funerale. Che significa? L'eguaglianza universale la vedo dopo il funerale. Cioè, il fatto che siamo uguali lo puoi vedere solo dopo. Cioè, per il fatto che tutti moriamo, infatti è a livello di Totò, no? Tra tanti anni. Tra pochissimo invece noi iniziamo, restate qui. Centro anch'io, centro anch'io. Bentrovati a questa nuova puntata, tra pochissimo il motto di oggi, ma prima il ritratto di una giovane donna come Salomè di Alessandro Moretto. Protagonista di questa tavola di Moretto è una donna ritratta in un'espressione malinconica. Il muretto a cui si appoggia riporta in latino le parole «colei che danzando ottenne la sacra testa di Giovanni». Il riferimento è quindi alla figura di Salomè e al premio concessole da Erode per essersi esibita in una danza. Si rilevano però alcune differenze rispetto all'iconografia tradizionale. Manca infatti il bacile contenente la testa mozzata. I rami di alloro sullo sfondo e lo scettro dorato sembrano piuttosto richiamare a un'attività intellettuale svolta dalla giovane. La donna è quindi stata identificata da alcuni studiosi con la poetessa e cortigiana Tullia d'Aragona, mascheratasi da Salomè forse in occasione del carnevale. Siamo pronti con il motto di oggi: l'eguaglianza universale la ve dopo il funeral. L'uguaglianza universale, ma non ho capito cosa vuol dire. La ve dopo è il funeral. Viene dopo il funerale, però l'uguaglianza di chi? L'eguaglianza di che? Che ne so, universale? Che ne so. Ci informeremo. Sì, prossimamente. L'eguaglianza universale la vedo dopo il funerale. Eh? Ed è proprio vero, perché quando sei morto sei tutti uguali. Prima? No. Prima non sei uguale. Lei tra un po' partirà, no? Sì. Buon viaggio, buone vacanze. Grazie. Ci scrive una cartolina? Va bene, a chi? Al giornale di Brescia? Teletutto. A Teletutto, va bene. Allora, l'eguaglianza universale la vedo dopo il funerale. Allora, penso che sia abbastanza semplice. Dopo morti, diciamo, siamo tutti uguali. Sì. Siamo tutti sullo stesso piano. Prima in fabbrica no. No, forse no, non lo so. Però tu con i colleghi ti trovi bene, vero? Sì, non è una fabbrica grande, perciò è una cosa abbastanza, diciamo, un rapporto familiare che si può avere. Bene Ale, in bocca al lupo per tutto, congratulazioni. Altrettanto. Quando siamo morti siamo tutti uguali, meno male, questa è la giustizia di Dio, meno male. E l'uomo non può intervenire dopo la morte, per fortuna. Hai capito? Certo, Lei faccia il bravo marito, d'accordo, ma io sono sempre stato, siamo quasi 50 anni sposati noi. Bene, tante cose belle, auguri. Auguri a voi. Insomma, Vero? la morte è uguale per tutti, giusto? Penso di sì. Dopo è così, sì. Allora, signor Afro, questa proviamo a leggerla a lei e alla signora Teresa. L'eguaglianza universale la vedo dopo il funerale. Post mortem si raggiunge un equilibrio umano. L'eguaglianza universale arriverà davvero dopo la morte? Oppure... Io penso di sì, non è facile prima. L'eguaglianza universale ve dopo il funerale. Cioè? L'uguaglianza universale viene dopo il funerale. Come dire che? Che siamo tutti uguali quando siamo morti. Ascolta il moroso qua. Ok, adesso ho capito. Posalo Silvietta che è quello giusto. Va bene, va bene. Anna di Botticino, simpatica, bella, giovane. Ma come fai a essere così giovane, Anna? Dai. Proviamo a leggere questa, dai.
L'eguaglianza universale la vedo dopo il funerale. cioè? Che siamo tutti uguali dopo la morte in pratica. Prima no. Insomma è un po' difficile, almeno che siano dei certi precisi. Sarebbe un po' monotono anche il mondo, però tutti uguali, no? Allora, l'eguaglianza universale la vedo dopo il funeral, quando saremo tutti, come dire, saremo davvero tutti uguali. Grazie, alla prossima.